Devo cambiare il terracchio ai miei insettoni giganti Li toglierò da questo coso che è diventato troppo piccolo E li metterò qua dentro Qua, in questa bellissima lanternina Sei contento? Comincia ad andare dentro Cominci, cominci Ok, un altro Ok Vada anche lei Perfetto Mi metto una vaschettina dell'acqua dove inserirò i rovi Che dovrebbero appoggiarsi qua sopra appunto Che loro mangiano soltanto rovi E quelli li raccolgo proprio in natura Cioè vicino a casa mia, vicino ai fossi Quale cose lì crescono, queste piante qua Che ora sono secche, le devo andare a prendere proprio giusto adesso E si nutrono soltanto di quelle Quindi adesso vi vado a prendere i rovi Giuro Ecco fatto Ta-da Vi hanno da mangiare